I catalani Remei, Deca, La Fresca hanno vinto ieri sera al Teatro Nuovo di Udine la 10ª edizione di Suns Europe, il Festival delle Arti in lingua minorizzata organizzato dalla Cooperativa Informazione Friulana col sostegno di Regione Arlef, Comune di Udine e Fondazione Friuli. Carismatici e padroni del palco, benché poco più che ventenni, hanno conquistato la giuria tecnica internazionale per aver creato, si legge nella motivazione, qualcosa di innovativo mescolando generi e influenze musicali diverse. Il pubblico del teatrone invece è incoronato regina della serata, la friulana Nicole Koceancig, seconda per la giuria tecnica. Lei, che incarna l'espressione più tipica e pura della musica friulana, è stato assegnato anche il premio Guglielmo Tonelli. Il terzo premio, Altre Europe, è andato invece al portale eurominority.eu e consegnato al suo fondatore Michel Baudelaire Penleys, autore cartografo bretone che da 25 anni rappresenta un punto di riferimento per tutti coloro che desiderano conoscere la situazione linguistica, culturale e politica delle comunità minorizzate d'Europa.